Margrat SpA, un'azienda del Vicentino che lavora nel settore del marmo. Noi lavoriamo a 360 gradi in tutto quello che riguarda appunto le lavorazioni della pietra, dalla escavazione, quindi con cavi di proprietà, fino alla produzione di semilavorati, quindi lastre e alla fine tutto quello che i clienti possono aver bisogno, quindi piatti doccia, rivestimenti, pavimenti esterni. Io mi occupo dell'ufficio tecnico in particolare, quindi sono direttore ufficio tecnico e al tempo stesso poi mi occupo anche di tutto quello che riguardano i sistemi informativi. Margrat nasce nel 1906, allora c'erano i fondatori che erano i signori Marzotto e i signori Rossi di Schio e Valdagno, che hanno deciso di formare insieme una cittadina del marmo a Chiampo, dove c'erano anche le cave della loro marmo che veniva estratto, che si chiamava appunto Chiampo. E con le conoscenze che avevano hanno portato clientela da tutte le parti del mondo e lavoriamo ancora oggi in tutto il mondo. Fortunatamente lavoriamo con tutto il mondo, abbiamo varie sedi e abbiamo varie locazioni in tutto il mondo. Nel 2008 Margrat aveva già un sistema di sistemi, veniva usato in maniera molto basilare, veniva usato soltanto per fare la fatturazione, quindi bollette fatte a mano, DDT fatti a mano, quindi documenti di trasporto, e poi tutto veniva reinserito manualmente, senza codifica, senza niente, all'interno del gestionale Spring, che però aveva delle limitazioni perché non abbracciava tutta la famiglia di prodotti che noi avevamo. Allora ci siamo interfacciati con Marco Bianchi e con lui abbiamo iniziato a ragionare al passaggio di eSolver, che era il loro database relazionale associato al gestionale, e lì abbiamo iniziato a portare dentro anche qualcosa in più, quindi la totalità del ciclo attivo inizialmente e poi la parte del ciclo passivo. Abbiamo sposato eSolver per quale motivo? Primo, perché avevamo già Spring e quindi era più facile poi fare il passaggio di dati dalla versione vecchia alla versione nuova, ma soprattutto perché veniva offerta una possibilità di utilizzare una verticalizzazione già fatta, che era il mondo marmi, e quindi abbiamo preso questa strada e siamo arrivati qui ad oggi, che stiamo utilizzando ciclo attivo, ciclo passivo, stiamo utilizzando le anagrafiche, stiamo utilizzando la parte di produzione, abbiamo implementato anche la parte di rilievi di produzione con un MES che è sempre legato al mondo dei sistemi Vicenza Udine Pordenone. Permette al sistema di fare una evasione e passare al documento di trasporto con già tutte le informazioni inserite del cliente, termini di pagamento, agente associato, prezzi di vendita, che poi permettono anche di creare la fattura di vendita. Con l'avvento poi del ciclo passivo abbiamo iniziato a gestire la stessa identica cosa anche per tutto quello che riguardano gli acquisti, con la conseguenza che possiamo avere molto velocemente statistiche, molto velocemente informazioni sui fornitori e molto velocemente tutta una serie di corollario alle nostre operazioni che facciamo quotidianamente. Un altro grande vantaggio che ha eSolver è che c'è un gruppo di programmatori, in questo caso di Sistemi Vicenza, che ci ha sempre seguito e che ci ha sempre dato la possibilità anche di personalizzarlo a seconda delle nostre esigenze. Per noi eSolver è affidabile, anche se abbiamo fatto parecchie personalizzazioni. Allora, io ho avuto la fortuna di incontrare nel cammino persone come Mariangela, che ringrazio perché è sempre paziente e ci segue sempre nelle cose. Ho avuto anche la fortuna di incontrare nella strada Paolo Brigandì, un grandissimo professionista, e ci dà sicuramente molte dritte e molte possibilità di crescita anche con innovazioni. Sì, a me è capitato e l'ho consigliato almeno a 4 aziende che tutte e 4 l'hanno poi installato. Il modo migliore è farglielo vedere, quindi loro mi chiedono, io ho la possibilità di farli entrare in azienda, li porto qui, gli faccio vedere i punti che io reputo di forza e spiego quello che noi abbiamo fatto negli anni, gli errori che abbiamo anche commesso, e però dove siamo arrivati e come abbiamo
fatto a risolvere determinati problemi.